Siamo lavoratori, ci diamo da fare, siamo anessi. Il tappo da lavoro non è vero niente, ruga i soldi in tasca della gente. Il tappo da lavoro non è vero niente, ruga i soldi in tasca della gente. Il tappo da lavoro non è vero niente, ruga i soldi in tasca della gente. Il tappo da lavoro non è vero niente, ruga i soldi in tasca della gente. Il tappo da lavoro non è vero niente, ruga i soldi in tasca della gente. Il tappo da lavoro non è vero niente, ruga i soldi in tasca della gente, ruga i soldi in tasca della gente. Grazie. Grazie.